Andrò Non è stato attaccato Questa è senza porta La striscia rossa e bianca Se qua uno si fa male Quello uguale lo passo io Poi diceva anche L'ingegnere della sicurezza Questa è la sicilia La sicilia è che c'entra molto con il bianco Di evacuazione della Sicilia Quello è il piano di evacuazione della Sicilia Anche l'appetuto E' bello E' bello E' bello E' bello E' bello Però Poi è anche un'altra cosa E comunque questo telo sicuramente Nasconde qualche sorpresa Non sarà mica lì per Natale Ma anche quello là Perché mi ricordo Infatti se le vedete scassate Ma perché sono rotte No, è il telo Bravo Strano E' intero Ma di là mi sembra che c'è il muro dentro Hai visto Io ho visto il mare Ma che aveva il muro Ah, questo è normale Quello che mi domandano In una scuola Non ci dovrebbe essere Una scuola Se la mamma si fa male Sala medica Giuro L'abbiamo visto Solo la mattina Sì, tipo Pronto soccorso Di l'handicapato Di legge Beh, una cassetta di pronto soccorso No Se capi l'handicapato Qualcuno che si fa male Perché fa una montagna Cioè uno Non ci dovrebbe essere